perciò senza guanti? perché fa figo ce l'ho a Filippo in borsa ce l'ho anch'io pronti attenti via ladro si è scusa l'erba bello sulla ceppa sulla ceppa maledetta bella questa è un po' scavata eeeh ste guippe oh stamani tu sei in forma eh stamani finisce male eh stamani finisce male eh wow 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 io voglio rompere il giorno io voglio un po' no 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 ti avanti a me ti avanti a me ti avanti a me e qua mi sono a fare ah io rompere il giorno wow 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 Grazie a tutti. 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 Cazzo, questo è un macino lungo, uno stinco. Tanto per cambiare. Oh, via, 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 via. facciamolo oh un po' più duro Grazie a tutti. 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 Vai. Vai. Grazie a tutti. Vai. No, vai. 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 Go, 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 go. Vai. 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 , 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 vai. Vai. , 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 vai. Vai. , vai. , vai. , vai. , vai.